La Compagnia delle Voci è lieta di offrirvi le favole di La Fontaine. La graziosa voce è di Stefania Farinella. Il leone e il pittore. In un quadro era dipinto un leone enorme e forte, preso e vinto da un solo uomo e messo a morte. Gloriavasi la gente nel vedere un tanto ardire, ma un leon che era presente prese a dire: «Fantasia! Tutto questo mio valore io scommetto che saria se un leon fosse il pittore». La Compagnia delle Voci vi ringrazia per l'ascolto e vi dà appuntamento alle prossime letture.